buon pomeriggio e bentrovati. Secondo appuntamento di questa settimana. Sì, ci stiamo veramente impegnando tanto per voi, per darvi tante cose nuove, per darvi suggerimenti, ma soprattutto anche per ascoltare le vostre richieste che sono arrivate al nostro indirizzo delizialab@moca.it. Proprio su quelle che ci basiamo per sviscerare, per approfondire i temi che trattiamo durante questi incontri. Oggi lavoreremo nel mondo gelateria, pasticceria, vetrina verticale refrigerata, quindi lavoreremo tutto a meno 20. Toccheremo il periodo, quindi carnevale, e guarderemo un pochettino più avanti parlando di San Valentino, festa del papà, festa della mamma, eccetera, eccetera. Quindi è un'anticipazione per quello che saranno le prossime festività e le prossime ricorrenze. Oggi Giovanna e Luciano si alterneranno a questo banco, preparando in diretta per voi ben tre preparazioni. Tre preparazioni sul semifreddo. Quindi, in pochi secondi per organizzarci, lascio la parola ai tecnici, Luciano e Giovanna. Ci rivediamo per i saluti finali. Buon pomeriggio a tutti, bentrovati al secondo appuntamento settimanale con Delizia Lab. Vedo che c'è qualche problema. Ok, adesso ci siamo. E come anticipato da Davide, andremo a trattare l'argomento della gelateria della vetrina verticale e tratteremo argomenti, quindi le festività del periodo che andiamo ad attraversare, quindi San Valentino e Carnevale, e la festa del papà e la festa della donna. Oggi faremo tre preparazioni, tre monoporzioni, quindi faremo due monoporzioni per Carnevale e una monoporzione per San Valentino. E quelle del Carnevale saranno molto colorate, quindi cercheremo di dare colore alle vostre vetrine, un po' di buon umore e per tirarci su da questo momento un po' difficile. Vado a presentarvi intanto Giovanna, che mi affiancherà. Buon pomeriggio a tutti. E cominciamo con la prima preparazione. Facciamo la prima montata. Per fare la prima preparazione è una cosa estremamente semplice, sono i lollipop. Qualsiasi bambino può prenderlo e mangiarselo a passeggio, e dentro mettiamo un gusto, un semifreddo proprio con un gusto per bambini, una doppia panna. Faremo una montata con panna magica, che è uno stabilizzante per semifreddi, e lo slice milk, che è un aromatizzante alla doppia panna, appunto. Allora andiamo a mettere. Andremo poi a glassare i nostri pops con il zucchero nero, che è il nostro fa parte della linea delle nostre glasse a base di cioccolato. Quindi questa è quella al cioccolato bianco, abbiamo un cioccolato fondente, cioccolato al pistacchio e alla fragola e anche il cioccolato al latte. Andremo poi a completare la nostra monoporzione con le codette di vari colori che a contatto con il semifreddo non rilasceranno il colore, quindi adatte per questo tipo di lavorazione. Per quello che riguarda la preparazione del semifreddo, mettiamo un chilo di panna, 300 grammi di magica e 150 grammi di slice milk. Andiamo a mettere in planetaria. Manteniamo una struttura abbastanza liquida in modo tale che riusciamo a pressarlo bene nei nostri stampi, perché è uno stampo, verrà fuori una sfera, una pallina abbastanza piccola, e una volta che il semifreddo si sarà rappreso andiamo a infilare il nostro bastoncino, si infila molto facilmente. Troverete poi tutte le indicazioni per gli stampi e le varie cose che utilizzeremo nella nostra demo sul ricettario dedicato. Potete richiederlo al nostro indirizzo mail delizialab@moca.it, al vostro agente di riferimento o contattando l'azienda anche telefonicamente. Ok, il nostro semifreddo è quasi pronto. Ok. Con la stessa preparazione, con lo stesso gusto, faremo anche la seconda monoporzione, visto che è un gusto, ecco, appunto molto da bambini. Quindi questo
vedete che ha una consistenza semiliquida, Andiamo a dressare. Ok, e lo mettiamo in abbattitore. Una volta che il nostro semifreddo si era preso, infiliamo i nostri bastoncini. Noi ovviamente per una questione di comodità e di tempo li abbiamo già fatti, sformati e abbattuti. C'è da dire che in questo stampo di silicone è anche abbastanza facile. Molto È semplice. molto semplice. Devo ricordare un'altra cosa, che i bastoncini naturalmente per la realizzazione di questi pops li trovate tranquillamente qui in Moca, siamo rivenditori di questo tipo di prodotto. Andiamo ad abbattere i nostri pops. E prendiamo gli altri già abbattuti. Andremo a glassare Quindi ecco, il risultato del pops quasi finito è questo. Non facciamo altro che immergerlo nel nostro cioccolato bianco e poi nelle nostre codette. semplicissimo. E come diciamo sempre noi, semplice ed effetto. Assolutamente. Ok. Questo è quanto. Dopo alla fine vi faremo vedere tutte le nostre preparazioni e nel buffet finale vedremo come andremo a realizzare tutte le varie preparazioni, come soprattutto esporre i pops. Sì, Ok, andiamo ad abbattere anche questi. i pops e andiamo avanti con la seconda preparazione. Questa era, diciamo, quella un pochino più semplice, molto semplice. Adesso andiamo a fare qualcosa di leggermente più complicato, ma allo stesso tempo semplice. Andiamo a fare un cappellino di carnevale e la montata che abbiamo fatto prima vale anche per il cappellino, quindi lo faremo dello stesso gusto. Andremo ad utilizzare per l'interno un conino in salda che andrà come inserto all'interno. Andremo a metterci degli smarties colorati sempre adatti al freddo, quindi che non rilasciano il colore e che sono adatti per quel tipo di preparazione. Andremo a versare un po' di semifreddo sul fondo dello stampo. Poi andiamo a impermeabilizzare il nostro conino con il succo nero, in modo tale che anche al gusto sia più gradevole. Poi risulta croccante. E andiamo a inserire i nostri In modo tale smarties, che al taglio poi gli smarties escono verranno fuori. dal cappellino. Ok, Ecco qua. e lo ricopriamo con il semifreddo. Ok, Andiamo a fare un altro. questo ovviamente noi abbiamo aromatizzato il semifreddo con lo slice milk, ma possiamo aromatizzarlo con qualsiasi gusto, con qualsiasi pasta per il gelato. Abbiamo usato lo slice milk perché è un gusto che secondo noi è molto apprezzato dai bambini, visto che il carnevale è la festa dei bimbi. Ecco qua. Andremo ad abbattere tutto
grammi di stabilizzante per panna magica e 50 grammi di slice milk, che è un aromatizzante. Del tipo di aromatizzante che viene utilizzato, le paste aromatizzanti. Trovate il dosaggio dei nostri aromatizzanti sulla busta, quindi ogni aromatizzante ha il suo tipo di dosaggio, dai 30 ai 50 ai 100 grammi in base al tipo di aromatizzante. Comunque tutte le informazioni e le formulazioni dei nostri prodotti, come sempre dico, le trovate tutte sulla busta, quindi non potete, è difficile sbagliare. Oppure potete naturalmente chiederci informazioni a delicialab@moca.it, ci saremo noi a rispondervi senza problemi. Adesso andiamo con la decorazione del cappellino. Stendiamo prima la pasta di zucchero. Il cappellino lo andremo a spruzzare con del burro di cacao arancione. Do un consiglio: questo tipo di prodotti, quindi i velvet, vanno prima scaldati in acqua calda per un miglior funzionamento anche nel tempo, ok? Perché magari all'inizio la prima volta vi funziona, poi dopo la punta si sporca di burro di cacao e non vi funziona più. Scaldando ogni volta il prodotto non avrete questo tipo di problema. Allora, andiamo a prendere i nostri cappellini. Nel frattempo modelliamo la pasta di zucchero, perché poi questa andrà stesa e modellata sia sotto che sopra il cappello. Ok, Lo zucchero vero. vedi? Ok. Allora. Questi li andiamo a spruzzare. Nel frattempo sto modellando un po' di pasta di zucchero. Voi potete scegliere il colore che più desiderate. Noi abbiamo scelto l'azzurro. Che andava in netto contrasto con l'arancio. Mentre Luciano stende la pasta di zucchero, decoriamo il cono del cappello ci serve il cioccolato nero. Andremo a realizzare 3 cerchi. Ok. Dopo andremo a modellare sulla base del cappellino. Nel frattempo andiamo ad attaccare i coriandoli nel nostro cappello. Così. Si vede? Sì. Credo di sì. Allora, vado ad allargare i miei cerchi di pasta di zucchero e li vado a decorare con questo attrezzino per pasta di zucchero. Poi ognuno di voi naturalmente può far andare la fantasia e decorarlo come meglio crede. Dimmi pure. Lo stampo dei cappellini? Lo dico subito perché a memoria faccio fatica, lo vado a leggere direttamente sullo stampo. Uno stampo Silicomat SF093. Allora, questo qui è pronto. Andremo ad adagiare il nostro cappellino su un disco di frolla o di pan di Spagna o di Joconde nero
stesso, vediamo se riusciamo ad avere l'inquadratura da su. Arriviamo. Niente. Allora andiamo a richiudere il nostro cerchio in 2 e di nuovo in 4, modellandolo a mo' di rosa. E lo appoggiamo sopra. Lo appoggiamo sopra. E il cappellino del nostro clown è Ecco qua. pronto. Dovrebbe vedersi, sì. Eccoci qua. Naturalmente per questo tipo di lavorazioni bisogna sbizzarrirsi con la fantasia, con i colori, con gli abbinamenti per dar vita alla vostra vetrina, per far comprare con gli occhi i vostri clienti. Assolutamente sì, Poi naturalmente se il prodotto all'interno è anche buono è tanto di guadagnato. tanto di guadagnato. Allora, questi sono i nostri cappellini. Adesso andiamo con la terza preparazione che è a tema San Valentino. Andremo ad utilizzare questo stampo qui, sempre Silicomat, che si chiama Kit Mini Cart Petit, e lo faremo, noi abbiamo fatto la frolla sotto, quindi abbiamo fatto una sabbia al cioccolato a forma di cuore. Troverete naturalmente nello stampo all'interno lo stampo per poter fare la frolla. Chi non ha modo di fare questo tipo di lavoro, chi non ha modo di fare la frolla, potete tranquillamente Sì, usare utilizzare. delle cartellette pronte. È anche un modo proprio per risparmiare del tempo all'insegna della qualità. Ne abbiamo rotonde, quadrate, sia alla vaniglia che al cioccolato, sono di Deli France. Nello stampo, oltre allo stampo per fare il vostro fondo, troverete quello in silicone per fare il cuore che servirà sopra. Ok? Andremo a fare questo tipo di preparazione, quindi io mi sono fatto già la frolla a forma di cuore, quindi una frolla al cacao. Andremo a mettere dentro un pezzo di pan di Spagna al lampone, lo secondo al lampone, quello che abbiamo usato in tutti i nostri webinar precedenti, e andremo a fare una panna cotta al lampone. Quindi andremo a mettere sopra la nostra frolla al cacao questa panna cotta al lampone. La pasta frolla verrà ricoperta con un semifreddo al caramello. Allora io vado con la preparazione della panna cotta. E io con quella del semifreddo di caramello. Per la preparazione della panna cotta useremo questo prodotto qui, di panna cotta. È un semi lavorato per preparazione di panna cotta e adesso vi farò vedere come utilizzarlo. I dosaggi come al solito li trovate sulla busta. Il dosaggio classico è mezzo chilo di panna, mezzo chilo di latte e 150 grammi di prodotto. Io ho sostituito il latte con della purea di lampone per potergli dare sia quel colore rosa che volevo ottenere, ma anche un gusto ben pronunciato di lampone. Andiamo a vedere come prepararla. Vado a versare in pentola la panna e la purea di lampone. E faccio andare fino a bollore. Intanto che la mia panna arriva a bollore, Giovanna vi farà vedere la preparazione del semifreddo al caramello. Allora, abbiamo messo panna, magica e la nostra pasta creme caramel. Quindi andiamo a mettere su 1 chilo di panna, sempre i nostri 300 grammi di magica e 100 grammi di pasta creme caramel. Noi adesso ovviamente abbiamo fatto una dose più piccola.
a montare. Nei nostri stampi, prima di mettere il semifreddo al cream caramel, abbiamo ritagliato un cuoricino di Joconde al lampone e quindi lo andiamo a mettere alla base della nostra tartelletta, in modo tale che quando andrete a tagliare avete il colore fucsia del cuore che Luciano sta preparando alla panna cotta, il colore caramello, il rosso e poi anche la tartelletta marrone. Quindi c'è una varietà di gusto ma anche di colori. Ok. Allora, ci siamo quasi, sia la panna che la purée di lampone stanno per arrivare a bollore. Come vedete anche qui la preparazione è molto molto semplice. Ok, il nostro semifreddo al cream caramel è pronto, lo mettiamo su un grifo per riuscire a versarlo bene nelle tartellette. E lo andiamo a dressare. Tutti questi passaggi, se non fossero chiari, se ci fosse qualcuno che non riesce a finire di vedere la nostra diretta, ovviamente potrete rivedere tutto nel nostro canale YouTube. Da domani. Direi anche, Giovanna, di ricordare di seguirci sui nostri social, quindi Instagram, cercate Delizia Lab e Facebook uguale. Lì troverete tutte le novità, tutte le cose che sperimentiamo, tutte le nostre idee, quindi sarà anche fonte di spunto per le vostre attività. Io intanto la mia panna e la purea sono arrivate a bollore, spetto la piastra a induzione e vado a pesare all'interno 150 grammi di deli panna cotta. Ok, e vado a miscelare. Per quanti minuti bisogna, quanto tempo ci vuole dall'inizio alla fine della preparazione per la panna cotta? Beh, ci vorranno quei 4-5 minuti, dipende dalla piastra di induzione che avete e dalla potenza che ha, naturalmente. Ecco qui, la mia del panna cotta è sciolto, vado a inserirlo in un bricchetto, così sarà più facile versarlo. Nel frattempo andiamo a Ok, preparare le e cose per la decorazione. vado sullo stampo di silicone, vado a versare. Fa un ottimo profumo. Si sente anche con la mascherina. Ecco qua, vado a riempire i miei stampi a cuore. Quindi vedete, non avrete buchi perché il composto, essendo molto liquido, andrà a riempire bene la vostra forma. Ecco qua, perfetto. Ok, Possiamo dare una battitura. vai. Ecco qua. Essendo pezzature molto piccole, ci metterà pochissimo per abbattere. Noi ovviamente li avevamo Li abbiamo già preparati. e abbattuti, quindi non faremo altro che mettere una goccina di gelatina nel nostro
il nostro Porta profumo alla monoporzione, porzione. Andiamo a mettere cuoricino, il cuoricino, via. vai, il cuore, la nostra panna cotta al lampone sopra, E ci mettiamo 3 goccioline di gelatina che danno un po' di luce in vetrina. Così, ok, semplicissimo ed effetto, ecco qua. fatto. Adesso possiamo anche farvi vedere tutto quello che Certo, adesso andiamo a abbiamo andiamo a preparato. descrivere tutto quello che abbiamo preparato per questo tipo di festività, così scaturiamo un po' di curiosità Assolutamente. nelle vostre idee. Naturalmente noi, il piacere nostro è venire a casa vostra a poter sperimentare tutto questo. Assolutamente ben lieti. Sì, È una gelatina da copertura a freddo per semifreddi, adatta per la vetrina, per il meno di zucchero naturalmente. Il nome lo potete trovare tranquillamente al nostro catalogo dell'Igela Freddo. ok. Allora, andiamo a farvi vedere. Allora, per quanto riguarda San Valentino, Vai. abbiamo realizzato Delle torte a stampo e anche delle mono monoporzioni. Vai. glassate, quindi anche le nostre, tiriamo fuori anche quelle che abbiamo realizzato adesso. Delle monoporzioni a stampo a forma di rosa. Sì. Qui ancora Una green tart che ormai è diventata il il nostro master, di casa Mocca. Sì. dei tranci in cui abbiamo alternato lo Gioconda al lampone con una gelatina di lampone e un semifreddo sempre allo slide milk. Degli stecchi Ok, che abbiamo ricoperto con il cioccolato bianco. e questo per quanto riguarda San Valentino. Questa anche. Prendiamo gli stampi così facciamo vedere anche cosa abbiamo utilizzato per fare questo tipo di torte a stampo. Facciamo così, guarda, così riusciamo a Sì. far vedere tutto. Perfetto. E adesso andiamo anche con le torte delle altre ricorrenze. Abbiamo realizzato sempre una torta per la festa della donna, quindi abbiamo richiamato il giallo della classica mimosa. Abbiamo spruzzato questa torta sempre col burro di cacao giallo, poi abbiamo fatto una decorazione di cioccolato sopra, di cui dobbiamo ringraziare Davide. Per la festa del papà invece abbiamo optato per i colori marrone un po' più scuro a contrasto col bianco. La sfera è fatta con lo stampo con diametro 6, giusto? Sono Sì, due diametro semisfere 6. da diametro 6. E Poi i questo, nostri lollipop, l'espositore per i lollipop. E i cappellini finiti. Perfetto. e degli stecchi, e poi abbiamo applicato delle semplici mascherine di zucchero, ma in vetrina vicino ai lollipop e ai cappellini fanno colore. Si vedono gli stecchi?
prossime festività. abbiamo creato abbastanza colore, quindi noi ringraziamo innanzitutto tutti quelli che sono stati a seguirci. Vi rimando alla quello che ho detto prima, è nostro, sarebbe gradito che noi veniamo da voi per farvi vedere tutte queste preparazioni, quindi conoscervi e cercare di ampliare I vostri laboratori, assolutamente, cercare di ampliare questo tipo di discorso anche nei vostri laboratori. cercare anche di creare una vetrina su misura per i vostri laboratori a seconda di quelle che sono le vostre esigenze. Quindi potete scrivere al nostro indirizzo mail delizialab@chiocciolamoco.it oppure seguirci sui nostri social, sempre digitando Delizia Lab. E niente, noi vi ringraziamo intanto Assolutamente sì. e ci rivediamo tra 2 settimane. E adesso lascio la parola a Davide Buon pomeriggio a tutti. e grazie mille. Eccoci qua, abbiamo portato a casa anche questa. Non è stato facile soprattutto l'impegno di Luciano e di Giovanna che li ha visti coinvolti in queste 2 giornate di preparazione ieri e di allestimento oggi. Come diceva giustamente Luciano, ci rivedremo fra 2 settimane. Il tema sarà completamente diverso, parleremo di pane, panificazione, con tante novità che abbiamo cercato di realizzare per voi, per suggerirvi nuove tipologie di prodotto, ma soprattutto nuovi canali a cui proporlo. La nostra filosofia è questa, cioè ricercare novità per poterle poi rendere realizzabili e vendibili, perché in fin dei conti quello che poi fa la differenza è il successo del prodotto al pubblico. Quindi ci auguriamo che la dimostrazione di oggi vi sia piaciuta. Sappiamo che ci sono delle difficoltà tecniche di collegamento, probabilmente la linea Zoom che supporta questa diretta oggi aveva dei ritardi di segnale, quindi le immagini che vi sono arrivate non sono perfette, non sono perfettamente a fuoco. Vi possiamo comunque garantire che la registrazione in alta definizione di oggi, che sarà disponibile da domani o sicuramente a breve, avrà sicuramente una qualità video migliore e poi potrete vedere e godere dei dettagli dei prodotti realizzati anche con le foto che verranno pubblicate sui nostri social. Quindi vi rimando a 2 settimane per chi ci vorrà seguire, per